Sono nato due volte, anzi tre, bambino la prima, un giorno stranamente caldo di gennaio a Roma. Pochi anni più tardi sono nata di nuovo, questa volta bambina, e mia madre mi mise in nome Arianna. La terza volta sono nata io, l'estate in cui mio padre riprese la casa sul lago, dove ero cresciuto. Ma per questo ci sono voluti vent'anni. Grazie.